No, mucca! Su gatta! Il verso della gatta! Mucca! Dammi qua! Chi fa là? Sei una gatta! Sei una gatta! Sei una gatta! Voglio dire, sono una gatta! Ehm... Certo, certo, certo. Pescio, va, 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 forza, vattene. Mia padrona non dà avanzi ai comuni randaggi. Comuni randaggi? Bene, l'hai voluto tu! Prendi il collare! Accidenti che bel collare che porti! Posso dargli un'occhiata? No, no, no avanzare! Non devo stare troppo vicino a creature del mondo esterno. Via con tua sozzurra! La mia sozzura? La mia sozzura? Capperini, ci risiamo. Bene, ora basta! Sono stufa marcia del fatto che tutti mi danno un'occhiata e scappano via perché mi credono sozza! Beh, c'è una notizia per te! Non mi sono spruzzata e sprimacciata per farmi dire da uno stranutrito, pomposo pallone di pelo che è troppo in alto per me! Mi sono truccata anche le chiappe, bello! Ed è meglio che tu non sappia del tappo! Basta! Nessuno mi ha parlato me in questo modo! Sfrontata! Mi piace! Beh, credimi, questo è solo un assaggio! Pallina di pelo! Dai, squadra! Scateniamoci! Sei tosta! Tu e senza... Travolgente! Che vuoi dire con questo? Sono tuoi occhi! I miei occhi? Sono luminosi! Luminosi? Accidenti! Sapete? Deve essere qui che io sono svenuto! Le scarpette e le macchinine sono già entrate in casa? Dunque! Hai un nome? Sì! È un nome persiano! Perché io sono persiano! E sono nato principe di Genius Mammuccia Buzz! Ma che parolone! Posso chiamarti solo... Tigre! Spirati! Dì. McDermia!